Ciao a tutti, buongiorno. Buongiorno. Allora, siamo sempre qui a Torre Faro, ma è giunto il momento dei saluti. Lasceremo infatti Sì. questo posto che ci ha accolto ormai per una settimana. Sì, purtroppo sì, però siamo anche contenti. Diciamo che è sempre una doppia sensazione. Purtroppo perché lasciamo dei posti belli e delle amicizie e per fortuna perché comunque scopriamo nuovi luoghi. Infatti ringraziamo tantissimo Angela e Marcello Grazie di cuore ragazzi, che ci hanno siete stati favolosi. accolto in questa settimana e ci hanno fatto scoprire tantissimi posti Esatto. molto belli. Non ultimo Taormina, che ci siamo stati ieri e grazie a loro, insomma, per noi sarebbe stato un po' un problema con la logistica di Charlie perché siamo ingombranti, quindi siamo andati con loro con la macchina. Li ringraziamo di tutti i tour che ci hanno fatto fare per Messina, ci hanno accolto a casa come due figlioletti dispersi. No, davvero sono stati eccezionali, come tutti voi del resto che ci seguite e tutti voi che ci avete accolto nelle vostre case. Siete fantastici e noi viaggiamo anche per questo, per conoscervi di persona, perché siete veramente eccezionali e ancora i rapporti umani veramente sono la cosa più bella che possa esistere. E stamani poi abbiamo pensato a tutti, perché abbiamo fatto colazione con la marmellata di Tony e Luisa. Abbiamo fatto una spremuta con le arance di Giuseppe e Rosaria. Abbiamo mangiato le brioche panini che ci ha regalato Angela e Marcello, esatto, e quindi con una sola colazione vi abbiamo pensato a tutti. E mentre ragazzi, facevamo colazione abbiamo pensato anche a tutti i nostri amici che abbiamo incontrato lungo il nostro percorso. Gilberto e Sara, esatto, anche Emanuele, Federica e Emanuele, Mari, Emanuele, Mari e Roby e anche tutti quelli che verranno. Sì, esatto, quindi davvero siete stati tanti e noi ci fa piacere, insomma, è per quello anche che vi incontriamo volentieri, perché ci sentiamo proprio in un abbraccio familiare, non so come dire, insomma. Niente, però adesso ripartiamo. È giunto il momento di ripartire e quindi faremo il giro della Sicilia in senso antiorario, detto bene? Antiorario, così. Destinazione, credo, Milazzo. Sì, vogliamo andare nel promontorio di Milazzo, vediamo un attimino se troviamo un posto per noi, però c'è da fare anche il carico dell'acqua, un paio di servizi da comprare, forse anche qualche cosina, il pane, un po' di spesa. Però insomma piccole cose, la direzione è quella e poi come saprete noi non programmiamo molto, scopriremo i posti così come vengono, ecco. Ovviamente i video di YouTube per ovvie ragioni tecniche non sono in tempo reale, ma potete seguirci su Instagram e Facebook, e anche Facebook. Abbiamo anche la pagina Facebook e abbiamo anche TikTok. Sui social ovviamente siamo più in tempo reale, mettiamo foto della giornata o al limite del giorno precedente, ma comunque siamo sulla zona, ecco. Mentre ovviamente YouTube necessita di un lavoro più lungo e non riusciamo ad essere in pari, ecco. Ci perdonerete, lo sappiamo, e spero che comunque ci seguiate in ogni modo. Insomma. Quindi non solo vi chiediamo di iscrivervi a YouTube, insomma di seguirci, ma di iscrivervi magari anche ai nostri social, Facebook, esatto, Instagram, TikTok, esatto, per rimanere sempre aggiornati. Grazie e andiamo. Il viaggio prosegue. Ecco qua ragazzi, abbiamo trovato la fontanella ma non ha la filettatura, quindi devo mettere questo raccordo. Con questo raccordo universale si può collegare qualunque rubinetto alla nostra canna, vedete? Perfetto. Abbiamo trovato per fare rifornimento. Qui abbiamo il contalitri che ci dice quanto carichiamo e così abbiamo il controllo di tutto. Allora, visto che siamo di rifornimento, abbiamo trovato anche un distributore 1,77 €, ne approfittiamo subito. Visto che la media è 1,80-85 €, facciamo il pieno, facciamo un rabocco e facciamo il pieno di carburante.
siamo spostati, siamo qui praticamente vicino Milazzo e siamo qui in questo grande centro commerciale. Ora andrò qui al Brico Center perché ho bisogno di prendere alcune cose. Abbiamo dei lavoretti da fare e anche una piccola riparazione che ci siamo accorti in questi giorni, e quindi vediamo se trovo tutto il necessario, così poi faremo questi lavori. Alcuni sono dei lavori da fare da tempo, altri sono lavori che si sono presentati strada facendo, quindi andiamo dentro e vediamo cosa troviamo. Eccoci qua, siamo di nuovo nel van, abbiamo fatto pranzo perché ormai si era fatta una certa ora, era tardi, abbiamo mangiato, ora Matta sta mettendo via i piatti e abbiamo fatto un po' di acquisti qui al negozio di Brico perché ci servivano diverse cose. Meno male. Abbiamo da fare un po' di lavori, come detto. Sì. Siccome ora siamo qui davanti e questo è un bel negozio, bello grande. Grande. Come prima cosa voglio riparare il tubo di scarico, ve lo dico. Abbiamo avuto un problema con il tubo di scarico del lavandino, c'è una piccola perdita, praticamente vado a sostituire il tubo. Non esagerare, niente di particolare. Gocce, però insomma, tagli oggi, tagli domani. Non so se la guarnizione, magari bastava cambiare la guarnizione e basta. Io comunque ho preso un tubo flessibile nuovo, così lo vado a sostituire e almeno questa cosa la risolviamo, perché così se c'è qualunque problema siamo qui davanti e vado a prendere quello che mi serve. Se manca la guarnizione o qualcosa. Sì, metti che magari ho sbagliato a comprare l'attacco. Siamo nel parcheggio. Siamo nel parcheggio, abbiamo mangiato qui. Guarda io le forchette. E poi ho comprato alcune piccole cosine per fare un lavoretto che faremo ora appena ci sistemiamo da qualche parte. Perché i lavori non finiscono mai. I lavori ci sono sempre da fare. Abbiamo delle cose che non erano state completate e che dobbiamo finire. Avevamo detto qualche cosina. Sì, c'è questa piccola riparazione da fare e poi c'è da fare una modifica integrativa che è subentrata dopo. Poi scoprirete quale. Perché solo vivendo in un van si scoprono, no? Sì, perché questi pseudo problemi, diciamo così. Ci sono state delle piccole variazioni e quindi si è reso necessario un lavoretto da fare. Vabbè, dopo poi lo scoprirete a tempo debito. Allora, come prima cosa vado a fare questo intervento di idraulica, così almeno siamo sicuri che Super Mario Bros abbiamo. Siamo sicuri di fare un lavoro per bene e qualora ci dovesse mancare anche una guarnizione, qualunque cosa, siamo qui davanti al negozio di bricolage, che poi è qua davanti, ma insomma non è... vabbè, guarda sti dettagli. Vabbè, qua davanti. e dai, vi aggiorniamo, no? Sì, vai, al lavoro. Allora, qui sotto leviamo tutto, così almeno liberiamo lo spazio. Voglio sostituire il tubo. Aspetta, tolgo. E poi voglio mettere delle guarnizioni in più, così è tutto più stabile. Già che si fa questo lavoro, cambio tutte le guarnizioni, le mettiamo nuove, così almeno siamo sicuri che non ci siano perdite di alcun genere. Allora, per comodità ho tolto questa antina. Devo sfilare questo tubo. Per sfilare il tubo però devo levare tutto il pianale. Siccome qui è tutto avvitato, mi tocca prendere l'avvitatore e svitare tutto. Per forza, è incredibile. Vedete, siamo sempre qui davanti al Brico Center. Ora apro dietro perché devo prendere un po' di attrezzi nella cassetta. Allora, andiamo a svitare tutto perché devo levare questo pianale. Andiamo col cacciavite, tanto basta, non c'è bisogno di usare l'avvitatore, e leviamo tutte queste viti. Allora, come vedete ho tolto tutto il tubo qui dentro, ne mettiamo uno nuovo e mettiamo anche una guarnizione nuova a tappare il buco in modo che questo incastri bene. Vedete, questo qui è il diametro della guarnizione che andremo a mettere qui sul pavimento, in questo punto, così che il tubo ci entri dentro e sia bello bloccato. Questo serve anche per evitare che escano gli odori dal serbatoio e ci tiene il tubo fermo in sede. Quindi ora questo qui lo andiamo a posizionare qua sotto e poi ci incastriamo dentro il tubo, quello grigio.
Allora, questo tubo sono riuscito ad inserirlo con non poche difficoltà, ma così non si muove più. Qui ho aggiuntato il tubo nuovo a quello vecchio, così vado a sostituire la parte finale. Ora devo però segare questa parte in modo da infilare questa parte di tubo bianco all'interno di questa parte con la sua guarnizione. Ci siamo. Vai, lavoro finito, l'acqua scorre bene, non c'è nessuna perdita, tutto a posto. Ora riavvitiamo tutto e risistemiamo il mobile con tutta la roba e poi andiamo a cercare un posto per oggi. Siamo ripartiti alla volta di Milazzo. Ci dobbiamo fermare in città perché dobbiamo fare alcune commissioni. Ormai oggi è diventata una giornata sì, service. oggi sì, è una giornata service. Ci vogliono anche quelle. Sì. E niente, poi magari andiamo a cercare un posticino per piazzarsi. E la cosa bella di questo periodo è che le giornate stanno allungando come ore di luce. Alla grande. E già fa tramonto intorno alle 6. Poi quando cambierà l'ora legale sarà una svolta. Sì, ormai c'è pochissimo, c'è veramente pochissimo, e quindi pochissimi giorni. Niente, noi siamo felici di ciò. Guardate che imponenza il castello di Milazzo. Facciamo anche un tour cittadino con Charlie. Sì, l'idea è di andare proprio sulla punta di Milazzo, Sì. Capo Milazzo. Capo Milazzo, ma c'è scritto Capo Milazzo, Capo su a Milazzo. dritto. Fermeranno, sì. E qui si sale un po', Oggi è arrivata una perturbazione, però poi è arrivato un gran vento, vedete ci sono gli alberi molto spettinati e sta portando via tutte le nuvole, quindi di fatto è ritornato il sereno, diciamo. Si sale, ragazzi. Si sale poi di brutto. Ah già, perché ho fatto... È un classico, ogni volta che si fa vero. il rifornimento d'acqua, pam, salita. Che abbiamo il serbatoio di Charlie dietro pieno. È una roba allucinante. Ogni volta affrontiamo le mega salite. Ma davvero? Non che non ce la facciamo, No, non per quello, ma guardate bello questo che c'è scritto lassù, militare, istituto militare. Non leggo bene. Probabilmente andiamo qui nel borgo più vecchio, guardate qua. Via Federico di Svevia. Questo è da tutte le parti. Ma ci si passerà? Ma che ne so? In teoria dovrebbero scrivere la larghezza. Abbiamo fatto anche il tour di Milazzo, Capo Milazzo, ancora avanti. Sì. Da non dimenticare che abbiamo il mare di qua e di là. Perché Milazzo è su un promontorio e non solo, ha un porto importante, perché dal porto di Milazzo partono tutti i traghetti, ferri per le isole Eolie. Siete bene in castello, ma c'è un vento, ragazzi. Infatti era quello il timore. Guardate roba, che roba. Da qui si vedeva. Guarda là che il mare è arrabbiato. Eccoci! È la prima volta che vediamo il mare in Sicilia così. C'è un vento, ragazzi, che porta via. Vi facciamo vedere il mare, eccolo lì. Chissà che tramontino farà. È la punta di Capo Milazzo, quindi è quella laggiù. Quella laggiù è la punta di Capo Milazzo. Ora il parcheggio per Fortnite lo metteva lì. Ecco, c'è un vento bestiale. Ci sarà troppo vento per noi? Proviamo, dai, al limite si torna giù. Sì.
Questo è il castello, guardate che bellezza. Andiamo a vedere giù com'è e poi decidiamo dove sostare per stanotte. Guardate che roba! A parte il vento assurdo, c'è una luce pazzesca. Questo è un parcheggio. Potrebbe essere un Sì, parcheggio. infatti uno era questo. Così. Uno era questo. Però ci becchiamo tanto vento. Guarda gli alberi come sono piegati, secondo me soffia sempre da questa direzione. Sì. Qui ci vengono i locali a correre. Però guardate là, non so se si vede adesso da Charlie, c'è il promontorio che fa la punta. Siamo arrivati. Siamo sul faro. Quello lì è il faro. Ora ci avviciniamo. Wow, guardate qua che luce. Forse era questo l'altro Parcheggio è questo qua, il faro. Il faro, Però è esatto. meglio di là, Sì. Guarda il tramonto. Tutti qui, vai. Prendi 50 posti qua. Wow. Mamma mia, che bellezza tramonto. Che tramonto che c'è! E che vento! Perché ti porta via. Non ci chiedete di volare con il drone, assolutamente. Guardate che tramonto che abbiamo dietro, che spettacolo! Mamma mia, che bellezza! C'è un vento che porta via, però Mi ricordo tutti i capelli. ne vale la pena per questo splendore, ragazzi. Che bello, dai, siamo arrivati praticamente in tempo, facendo tutte le commissioni che dovevamo fare. Tra l'altro sì, ancora sarebbe un po' alto, però ci sono i nuvoloni grigi che coprono tutto, quindi stasera ci dobbiamo accontentare. Ora vediamo se queste nuvole diventano rosse oppure diventano grigie. Sta arrivando da là la Sì, perturbazione. siamo proprio frontale al... E quindi probabilmente, anzi sicuramente, come ci hanno detto più volte, i collegamenti con le Eolie quando c'è questo vento questo maltempo sono interrotti. Quindi se andassimo sulle Eolie rimarremmo là perché non tornano i traghetti. Lì c'è anche tutta la scaletta che per andare di sotto, ma con questo vento non è praticabile. Diamo il ciao, il saluto alla giornata, al sole. Ciao! Ci spostiamo perché qui non si può dormire, siamo troppo inclinati. Si va a cercare il parcheggio sotto. Allora ragazzi, ci siamo spostati sull'altra costa sotto vento perché qui è molto ma molto più tranquilla. Siccome siamo un pochino troppo alti su questo lato, andiamo a sgonfiare un po' la parte sinistra. In questo modo andiamo un po' a livellare meglio il van. Poi domattina quando ripartiremo andremo a rigonfiarlo. Vado a dare anche una gonfiatina al soffietto destro, lo portiamo a 2,5, va. Perfetto, abbiamo portato il soffietto sinistro a 1 bar e quello destro a 2,5 bar. In questa maniera abbiamo un po' livellato il van con il terreno che è un po' in discesa. In a safe place, I got room to breathe. Been a long chase, but at last I'm free. Carichiamo il compressore così domani gonfiamo i soffitti e poi controlliamo anche la pressione dei pneumatici perché è da un po' di tempo che non si guardano. Prepariamo una buona cenetta con la piastra a induzione. Cosa si fa stasera? Allora, lo chef consiglia
fatto le platessine tipo pizzaiola, Buone. con un po' di capperini, pomodorini, prezzemolino, insomma, Ho già l'acquolina a bocca. di tutto di più. Vediamo. Vedete che bontà. Facciamo a 1000 watt di potenza. Ora spengo perché sono pronti. 2 spicchiettini d'aglio poi l'ho tolti. Non sono una chef io, ragazzi, però diciamo che si sopravvive, siamo 2 belle forchette, quindi si magna. Sì, io ho tanta fame, non so voi. Poi stasera abbiamo anche la premiere con voi, quindi bisogna mangiare per tempo, Esatto. così siamo liberi. E vi possiamo rispondere. Sì, qui è già tutto apparecchiato, come vedete. No, le forchette sono lì. Mancano solo le posate, che ora le sistemiamo. Qui la Bluetti continua a caricare il nostro compressore, così domani controlliamo le gomme. Mi metto di là, va? Ogni tanto ci cambiamo i posti. Lo metto qui. Ah, il pane l'ha preso. E i filetti di piutessa sono pronti. Che bontà. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Ready to talk, baby. Give me your rock, baby. Just come and sit with me or take a walk with me. I need to speak to you. Just wanna be with you. Just let me take you for a ride. Is there a chance that we could make another try? I think we're meant to be. Didn't wanna say goodbye. If yes, just tell me how. This time is precious, time is now. Don't wanna take it slow. Just wanna let you know. Ready to spend some time. I wanna spend some time. Needed some time to grow. Just wanna let you know. Buongiorno ragazzi, stamani siamo un po' agitati perché ieri mi hanno chiamato i miei dicendomi che mi era arrivata una multa. C'era arrivata una multa per una revisione non corretta del veicolo, con il rischio poi anche del sequestro del mezzo qualora ci fermassero. Ovviamente siamo prossimi al weekend. Ieri era ormai tardi, stamani siamo a sabato mattina, è tutto chiuso, non posso telefonare a nessuno, non posso chiamare la motorizzazione, non posso chiamare nessuno. Allora vi spiego brevemente perché stamani è stata un po' concitata. Marta sta intanto sistemando il van perché ci dobbiamo muovere subito. Buongiorno Marta, è dietro perché abbiamo i tempi che stringono, siamo ormai a metà mattinata. Sono riuscito a contattare un'officina qui di Milazzo dove ci troviamo. Anzi, vi dico, prima ho chiamato l'ACI, stamani l'ACI era aperto, fortunatamente gli ho chiesto, gli ho spiegato la situazione. In breve ci è arrivata una multa dove ci viene contestata la mancata revisione del veicolo, quindi noi siamo praticamente fuori legge perché stiamo circolando rischiando anche il sequestro del mezzo. Ci è arrivata una multa dove ci viene contestata appunto la mancata revisione, e questa multa è stata effettuata da una telecamera in zona Roma, quindi diversi mesi fa, che ha rilevato dalla targa che il veicolo è fuori, non è revisionato, e noi siamo cascati dal pero perché noi abbiamo fatto il collaudo con la targa nuova a novembre 2021 e quindi per noi a novembre del 2023 scadevano i 2 anni per la revisione. Abbiamo un po' analizzato i vari siti, abbiamo cercato di capirci qualcosa, abbiamo visto che se ci fermavano in autostrada addirittura rischiavamo il sequestro del veicolo. Se ci fermassero ora, per esempio, se ci mettessimo in movimento essendo recidivi con una multa già ricevuta, rischiamo il doppio della sanzione. La multa che ci è arrivata è sui 200 euro, però se paghiamo entro 5 giorni si paga sui 130, però noi non possiamo contattare nessuno perché è tutto chiuso.
sono riuscito a parlare con l'ACI e per capire la situazione. Anche loro mi hanno detto: guarda, vi conviene stare fermi, non potete circolare assolutamente, aspettate lunedì e chiamate motorizzazione. Però siccome noi sappiamo già che ci sarà una trafila lunghissima, siamo riusciti a contattare un'officina qui di Milazzo che stamani è aperta ma chiude tra un'ora, quindi Marta è di là che sta chiudendo tutto, sistemando tutto. Andiamo da loro e facciamo perlomeno la revisione. Se poi non andava fatta, pace, avremmo perso qualche mese. Per chi non avesse seguito il nostro percorso, vi faccio un riassunto brevissimo. Noi abbiamo comprato il mezzo in Germania, un veicolo usato del 2014. Nel 2021 l'abbiamo acquistato in Germania, abbiamo fatto la camperizzazione e l'omologazione sempre in Germania, e tornati in Italia abbiamo fatto la nazionalizzazione. Quindi a quel punto cosa è successo? Ci hanno dato una targa nuova. Sul libretto di circolazione viene riportato che questo mezzo ha fatto la prima matricolazione in Italia a novembre 2021 e ha superato il collaudo a fine ottobre sempre 2021 e proviene dall'estero, quindi con la sua prima immatricolazione. Sembrerebbe che non sia stata fatta la revisione, però noi abbiamo fatto il collaudo, quindi dobbiamo un po' capire questa situazione. Purtroppo, come ho già detto, siamo nel weekend, dobbiamo aspettare lunedì, noi abbiamo bisogno anche di muoverci, non possiamo rischiare, per l'appunto abbiamo chiamato questa officina che chiude tra un'ora e quindi andiamo a fare la revisione. Ci vuole o non ci vuole, questo lo vedremo dopo, ma intanto noi vogliamo essere tranquilli. Andiamo e poi dopo vi spieghiamo e vi raccontiamo cosa ci hanno detto e com'è andata la situazione. Revisione, quello lì. Questo 95. Eccoci qua ragazzi, vi aggiorniamo il punto della situazione. Siamo appena usciti dal centro revisioni qui di Milazzo, è andato tutto a posto, revisione passata. Noi non avevamo dubbi perché abbiamo fatto il collaudo. Charlie è aitante. Le gomme sono le stesse, cioè non è cambiato nulla. Però sai, c'è sempre il dubbio che ti trovi in un fanalino bruciato, le gomme magari che sono finite, oppure va a sapere che cosa ti può scappare fuori e non sei a casa. Però l'unica preoccupazione era questa, ecco, noi sotto quell'aspetto siamo a posto. Positivo. Esito positivo per 2 anni, a partire da oggi siamo a posto, perché ovviamente la revisione poi ci permette di circolare per 2 anni dalla data dell'ultima revisione effettuata. Quindi sotto questo aspetto siamo a posto. Ovviamente queste cose capitano sempre nel fine settimana. Certo. Dobbiamo capire se siamo nel torto o nella ragione per quanto riguarda la multa da pagare. E per fare questo dobbiamo aspettare lunedì. Chiameremo l'agenzia di pratiche auto che ci ha curato, che ci ha seguito e ci ha fatto tutta la nazionalizzazione per capire se il collaudo vale o meno ai fini della revisione. E in base a quello che ci diranno poi o pagheremo la multa subito, perché sennò poi scadono i 5 giorni e dopo tocca pagarla piena. Abbiamo uno sgravio se si paga entro 5 giorni. Sì, c'è la famosa mora, insomma, sì, come tutte le multe. Oppure dovremo fare il ricorso per non pagare, cioè il ricorso presso il questore o il prefetto o presso il giudice di pace tramite raccomandata o ricevuta di ritorno, quindi altre trafile burocratiche, spese, però insomma vediamo.
io preferisco pagare una raccomandata che una multa, giusto? Vabbè, certo, questo è chiaro. Ma più che altro anche per capire, per fare chiarezza, e perché non si creino altri precedenti, magari può aiutare anche qualcuno di voi che è incappato nella medesima situazione. Perché, ci teniamo a dirlo, non è che ci siamo dimenticati della revisione, cioè c'è un discorso a monte, quindi non è che abbiamo saltato la revisione. No, noi a novembre del 2021 abbiamo fatto il collaudo. Cioè, ripetiamolo magari chiaramente, perché chi si trovasse nella stessa nostra situazione eventualmente interpelli magari o la motorizzazione stessa o l'agenzia di pratiche, in modo da non risultare Sì, noi vogliamo fuori legge, diciamo così, ecco. mettervi a conoscenza di questa nostra esperienza, affinché non capiti anche a voi, o se avete anche voi fatto una conversione con un collaudo, di essere sicuri che valga anche come revisione. Però, per come la penso io, se io porto un veicolo a collaudare, la motorizzazione mi dice questo veicolo ha superato il collaudo, è idoneo a circolare, quindi a mio avviso per 2 anni sono coperto. Non che il giorno dopo un mese mi scade la revisione e devo andare a fare un altro controllo. Perché la revisione, secondo quanto c'è scritto e abbiamo capito dal verbale, la revisione si rifà all'immatricolazione storica del veicolo. Nel 2014. Quindi Charlie è stato immatricolato la prima volta nel 2014, quando è nato, tra virgolette, in Germania. E poi la multa dice che l'ultima revisione l'ha fatta nel 2018, quindi noi addirittura questo veicolo sarebbe stato scoperto anche per il 2020. Noi l'abbiamo comprato nel 2021. Non so se in Germania valgono i 2 anni o lo fanno ogni 4 anni o non so quando. Vabbè, e lì a quel punto ce lo dovevano dire magari o l'agenzia delle pratiche auto, quella era una domanda che noi da profani, cioè magari una domanda che andava posta, ci andava posta, cioè Sì. tipo quando l'avete comprato, ma voi l'avete revisionato? Cioè, se fossero 2 cose, è quello che mi viene, cioè è quello che mi fa pensare, un'agenzia che ti prende in mano l'incartamento e ti gestisce tutto, che sono competenti tra l'altro, perché nella nostra città sono competentissimi loro, cioè, e che non abbiano sollevato la cosa della revisione, mi sembra strano, quindi mi porta a pensare che facendo il collaudo in motorizzazione ci sollevasse da tutto il resto, diciamo così, anche dalla revisione di legge. Certo. Però sul libretto non c'è posto niente. Magari è una mancata comunicazione tra la motorizzazione e gli archivi, i database, non so dove. Sì, anche perché la multa è arrivata in maniera elettronica, perché una telecamera ci ha rilevato, hanno fatto il controllo a monte della targa e hanno visto che non c'è revisione. Però dovevano vedere che il veicolo è stato nazionalizzato con la nuova targa e collaudato in motorizzazione, cioè questo possibile che non si veda? No, poi io mi pongo un altro quesito, ma mettiamo caso un mezzo stia fermo in un capannone 10 anni, uno lo rimette, lo ristruttura, lo modifica, va a fare il collaudo per metterlo in circolazione. Che fai? Il giorno dopo devi fare la revisione, è chiaro che i 2 anni siano passati, è questa che non mi torna. Se io faccio un collaudo a regola, ora non so se avete esperienza, se qualcuno ci vuole scrivere nei commenti, se scrivetelo, perché insomma comunque anche per noi, per chiarire, perché ora c'è questo discorso del verbale in sospeso, cioè se abbiamo torto pagheremo, non stiamo a polemizzare tanto, per capire, perché sennò noi, però ecco, se siamo nel torto, c'è nebbia. no, se fossimo nel torto noi abbiamo circolato per mesi e mesi rischiando il sequestro del veicolo, perché se ti fermano in autostrada con la revisione scaduta, oltre a farti la multa ti sequestrano il libretto. Sì, c'è il sequestro del veicolo in autostrada, e abbiamo letto nelle strade così statali invece c'è una sanzione che può arrivare anche fino a 600 euro. Ci può essere il fermo, cioè c'è il fermo del veicolo, nel senso ti fermi qui, non puoi circolare, prendi appuntamento al centro revisione e con il permesso ti rechi da dove sei al primo centro revisione. Con l'appuntamento. Ma se ti fermano in autostrada ti sequestrano proprio il veicolo. Quindi insomma abbiamo rischiato. Rischio molto molto grosso, perché questa è la nostra casa, ragazzi, cioè non è che stiamo parlando di, cioè, vabbè, chiamiamo mamma e ci viene a prendere, cioè, non è così, insomma, qui. Diversamente, se siamo nella ragione, faremo il ricorso e magari scopriamo che la revisione non era necessaria, però a questo punto noi siamo a posto, perché mettiamo caso che ora si riparte, ci fermano.
Appunto. E a loro nel computer gli risulta che siamo fuori norma e ci fanno... È quello, comunque, allora, appureremo il discorso che c'è alle spalle, però siamo in Sicilia, non siamo vicino a casa nostra, ci serve Charlie che circoli per qualsiasi situazione. Alla fine la revisione in sé costa fra i 60 e i 70 euro, cioè nel senso abbiamo detto investiamo questa cifra per tranquillità e per sicurezza, però sicuramente indagheremo su questa questione, perché Certo. vogliamo capire per il discorso verbale e poi anche per chiarirlo eventualmente a voi o a chi ci segue, insomma, per una serie di situazioni. Al momento ci serve che Charlie sia idoneo, perché sennò, come vedi, una pattuglia prende il magone, diventa sì, no. cioè una cosa ingestibile. E quindi nemmeno ci possiamo mettere su una spiaggia, perché poi comunque ci dobbiamo spostare per la spesa, per i servizi di Charlie, non è che ci possiamo piazzare un mese fermi, abbiamo necessità ogni tanto di muoverci. E quindi intanto abbiamo fatto questo discorso della revisione, sono stati carinissimi l'officina qui a Milazzo, abbiamo telefonato e spiegato la situazione, ci ha mandato l'appuntamento in modo che Via WhatsApp, così se nel caso ci avessero fermato, Esatto. noi abbiamo l'appuntamento. ci ha dato l'orario e tutto, quindi siamo arrivati qui e ha fatto tutto velocemente, loro sono un centro di revisione autorizzato e quindi ovviamente è andata tutto bene. L'abbiamo hanno fatto fatta al volo perché loro tra un'ora chiudono e poi Sì. bisogna aspettare se no lunedì Esatto, perché oggi è e sabato. si rimane bloccati, cioè è meglio così, dai. Per fortuna sabato mattina lavoravano, insomma. Quindi niente, ci ha posto l'etichetta con esito positivo della revisione sul libretto e ora siamo a posto per il discorso mezzo. Può essere una cosa ridondante, può essere che non era necessaria, può essere che invece era necessaria e dobbiamo pagare anche la multa. Sveleremo tutto più avanti, perché Sì. oggi non possiamo fare nient'altro che così, No. aspettare, diciamo. Noi ora ci spostiamo, andiamo a cercare un posto dove fare il pranzo. Io direi di chiudere il video qui, vi salutiamo e vi ringraziamo per Grazie. seguirci sempre. E fateci sapere nei commenti Sì, eventualmente. se vi sono capitate queste situazioni, se qualcuno di voi Ha esperienze. lavora in motorizzazione o è un ingegnere, insomma, che conosce queste situazioni, noi ben vengano, insomma, gli aggiornamenti. Siamo onesti, siamo profani nella materia, perché se fossimo stati ingegneri avremmo sicuramente fatto già quello che andava fatto. Noi, oppure- ripeto, siamo in buona fede perché per noi la revisione andava fatta a novembre di quest'anno. Certo, tranquilli, anche perché, ripeto, il mezzo non è un mezzo, è un mezzo pluricollaudato, perché l'ha fatta in Germania e l'ha rifatta in Italia a distanza di poco, quindi Sì. per noi, cioè, il mezzo era a posto. Qui si tratta solo di capire se le due cose non vanno di pari passo. Esatto. E per la legge non vale il collaudo, ecco, semplicemente quello, insomma. Nel prossimo video vi diremo cosa ci hanno risposto dall'agenzia e se dovremo pagare o meno la multa. Esatto. Iscrivetevi per cortesia al canale, così rimanete sempre connessi, eventualmente cliccate la campanellina che vi arriva la notifica quando pubblichiamo, ma tanto i giorni sono sempre quelli, il lunedì, il mercoledì e il venerdì alle 21 ci trovate sul nostro canale. Vi salutiamo, vi Un abbraccio, ringraziamo grazie del supporto. e ci vediamo con il prossimo video. Ciao, Ciao ragazzi, ciao. ciao.